Ero Erezione Erosione Erotico Erotismo Eritrociti Spionaggio Saggio Saggista Essenza Esteta Etere Etereo Etico Etica Etnico Etnografo Etnografico Etnografia Etnologia Etilene Etiologia Etichetta Etimologia Eucalipto Eunuco Eufemismo Euforia Eurasia Eurasia Eurasiatismo Euro Europeizzazione Evacuare Evacuazione Evacuazione Predicazione Eventuale Evoluzione Evolutiva Esaltazione Esaltato Esame Esaminare Esaminatore Escrementi Escursione Esecuzione Esemplare Esumazione Esistenzialismo Esogeno Esotico Esotuno Esotismo Spedizione Sperimentare Esperimento Sperimentale Sperimentatore Esperto Sfruttare Esplosivo Esponenziale Esportazione Esportatore Esposizione Espresso Espressionismo Espressivo Espropriare Esproprio Espropriatore Esteso Estratto Estrazione Estraterritoriale Extraterritorialità Estravagante Estremismo Estremismo Estremista Favoloso Facciata Facetta Facetta Fatto Fattore Fabbrica Facoltà Fata Falsetto Falsetto Falsificazione Falsario Falsificare Falsità Familiare Familiare Fanatico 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 Fanatismo Fanfara Tremile Falsico Fantasia Falsa Farsa Fascismo Fascista Moda Fatale Fatalismo Fatalista Fauno Fauna Favorito Febbraio Federale Federalismo Federalisti Federazione Feioa Femminismo Feminista Finocchio Feodosia Fermentazione Fermentologia Fermentologia Fertile Festival Feticio Feticio Feticismo Feodale Feodalesimo Fejeton Fejeton Feodalista Fiasco Fibra Ficcazione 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 Figurativo Figurativo Figura Figura Filetti Filetti Filtro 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 Filtrabile Filtraggio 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 Finale Finanza Finanza Fiscale Fiscale Fissare Fissaggio Filtro Fiordo Fenicottero Fianco Flotta Flirtare Flora Flora Floristica Flottazione Flottazione Flutuazione Flutuazione Fluido Fluorescenza Fluoro Fluoro Flauto Flusso Foraggio Foraggio Folclore Folclore Follicolo Calcio Formare Formale Formale Formalina Formalismo Formalista Formalità Formato Formulare Formulario Formulare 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 Francia Franchigia Franchisee Fresco Freudismo Fricassea Frizione Fregata Frivolo Frontale Frontalità Fruttosio Frustrazione Fucsia Fuga Funzione Funzionale Fondazione Fondamentale Mobili Furia Futurismo Futurista Futurologia Azzeggio Gala Galassia Galleria Galleria Gallone Galoppo Gamete Gamete Cancrena Gangster Gangster Garage Garage Gardenia Granato Guarnigione Gas Analizzatore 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 Generatore di gas Generatore di gas Gastronomia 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 Gazzella Geisha Geisha Gel Gene Bene Genialogico Genialogia Genialogia Generale Generalissimo Generalizzazione Generalizzare Generalizzare Generare Generazione Generatore Genetico Genetica Genetica Ilunga In Genitivo Genio Genocidio Genotipo Genziana Genziana Geografo Geografico Geografia Geografia Geologica Geologo Geologia Geometrico Geometrico Geometria Geofisica Geopolitica Geofisica Germanistica Germanistica Gerontologia Gerundio Gerundio Gestapo Gesticolazione Scaldabagno Geometria Geografia Geografia Gadio Gladiolo Ghiandola Glaucoma Globale Globalizzazione Globo Glossario Glucosio Glutine Gliceridi Glicerina Glicina Gnomo Gnoseologia Golf Golia Gondola Gondoliere Gong Gonorrea Gordiano Gorgone Gorilla Gorilla Vangelo Gotico Guazzo Governatore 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 Generale Grazia Gradazione Gradiente Graffiti Grammo Grammo Grammatica Grammo Grammofono Grandioso Granito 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 Granulato Granulato Grafico Grafico Grafite Gravitazione Gravità Grafico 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 Grecia Grotta Gruppo Garantire Guardia Guida Gilda Ghigliottina Guinea Chitarra Ginnasta Ginnastica Ginecologo Ginecologia Giroscopio Alabarda Alleluia Allucinazione Palone Alogeni Amaca Angar Arem Armonico Armonizzazione Armonizzare Armonia Arpa Arpione Arpia Ascis Etaro Edonismo Egemonia Elio Elio Ellenismo Ellenista Ellenistico Ematologia Ematoma Emoglobina Emorroidi Emostasi Epatite Eracle Araldica Erbario Erbicidi Erculeo Eresia Eretico Ermafrodito Ermafrodito Ermete Ermetico Eroe Etirogeneo Eterosessualità Euristica Euristica Essagone Gerarchia Gerarchia Geroglifico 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 Induismo Ippodromo Ippopotamo Istologia Storia Omeopatista Omeopatia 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 Omogeneo Omogeneizzazione Omogeneizzazione Omogeneizzare Omogeneizzatore Omogeneizzatore Omologicole Omologo Omosessualità Orda Orizzonte Orizzontale Ormone Corno Oroscopo Ospedale Ospedalizzazione Hotel Umano Umanesimo Umanista Umanitario Umanità Umore Umorale Umorista Umoristico Umus Uragano Ussari Ussari Giacinto Ibrido Ibridazione Idra Idra Ortenzia Idratazione Idraulico Idraulica Generatore Idroelettrico Idrometanica Idrometanica Idrofilia Idrofobia Idrofobia Idrostazione Idroterapia Idroterapia Iena Idrometana Idrote Indra Idrometin Iperinflazione Ipermercato Ipertensione Ipnosi Ipnotizzare Ipnotismo Ipnotizzatore Ipocondria Ipocondriaco Ipotensione Ipotenusa Ipotesi Ipotetico Ipossia Isterismo Iceberg Ittiologia Iconografia Iconostasi Idea Ideale Idealismo Idealista Idealizzazione Idealizzare Identico Identico Identificazione Identificare Ideologico Ideologico Ideologo Ideologo Ideologia Ideozia Ideozia Langua Ideumatico Ideo Ideolo Ideo Ideo Illuminazione Illusione Illusionismo Illusorio Illustrare Illustrazione Illustratore Immagine Imano Imbecillità Imitare Imitazione Immigrante Immigrare Immigrazione Immobilizzazione Immorale Immune Immunità Immunobiologia Immunologia Imperativo Imperiale Imperialismo Imperialismo Impersonale Implantazione Implantazione Implantologia Implementazione Importazione Importazione Importatore Impotenza Impotente Impresario Impressionismo Impressionista Improvvisazione Improvvisare Improvvisare Improvvisatore Impulso Impulsivo Inattivazione Inattivazione Inaugurazione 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 Incarnazione Incesto Incidente Incognito Incorporare Incorporazione Incriminare Incriminazione Incubazione Incubatrice Indice Indicizzazione Indicazioni Indicatore Indifferente Individuale Individualismo Individualista Individualista Individualità Individualizzazione Induzione Induttivo Induttore Industriale Industrializzazione Industria Inerte Inerzia Infantil Infantilismo Attacco di cuore Infettare Infezione Infiltrare Infiltrazione Infinitivo Inflazione Informare Informatore Informazioni Informatizzazione Infusori Ingrediente Inalazione Inalatore Inibitore Inizializzazione Iniziali Iniziazione Iniziativa Iniezione Iniettore Innovazione Innovazione Innovativo Inaugurazione Inquisizione Inquisitore Ines polity Inesitticidi Insinuare Insinuazione Ispezionare Ispezione Ispettore Installazione Istinto Istintivo Istituto Istituzionalizzazione Istruire Istruttore Strumento Strumentale Strumentazione Isolamento Isolatore Insulina Intatto Integrale Integrare Integrazione Integratore Intellettuale Intellettualismo Intellettualizzazione Intelletto Intelligente Intensificazione Intensivo Intensivo Interesse Interfaccia Interferenza Interiore Internazionale Internazionale Internazionalismo Internazionalista Internazionalizzazione Internazionale Interlestra Internezio Interpretare Interpretazione Intervallo Intervento Intervento Interviste Intimo Intonazione Intossicazione Intrigo Intrigante Introduzione Intuizione Intuicionismo Intuitivo Invalido Invasione Investimento Invertire Investire Investimento Investitore Ionizzazione Ionizzazione Ionizzatore Iris Ironizzare Ironia Irrazionale Irrazionalismo Irregolare Irrigatore Ischemia Islam Islam Islamizzazione Isolare Israele Iterazione Iterazione Gennaio Jazz Banda Jazz Jeans Jeans Gesuita Gesuitismo Ebraico Gioielliere Gioielliere Judo Jujitsu Luglio Giugno Giove Giurassico Giurisdizione Giurisdizione Giurisprudenza Giurista Giustizia Scuola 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 di Giustizia Kaledoscopio Kamasutra Kanguro Karma Kayak Keratina Kerosene Kilo Kilogrammo Kilometro Kilowatt Kimono Cinetico Cinetica Cinetica Cucina Kiwi Kleptomania Corano Ku Klux Klan Laboratorio Laboratorio Labirinto Labirinto Laconico Concisione Lacca Latazione Lato Lato Pagano Lato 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 Grazie a tutti